vivi, di vivi, di livi, di scrivi, di avi, di avi, ed è viscera sciarate. Scivola via dalla tavica, sfittica setticità di uomo pensante, rinchiuso in passanti per cinghie pesanti. Sorpassa il surplus di spossanti passati, soppesa possibili passi e sopprimi le prime possenti pulsioni. Passami, spasmi pulsanti, pigiando su palmi o premendo pulsanti nascosti, nasci. In nuovo lucore, splendente nitore di liscio nuotare in liquide ore, levita ed evita nuvole, viola il viola nativo del sole, vaga, viaggiando per valli e veleggiando per voli, avvicinati a ville e vaglia favelle, sfavilla in flebili flussi di fatui fuochi, sortilegi per pochi, buchi di favola per fervide menti, menti a te stesso per sentirti migliore. Macina miglia senza mai mendicare, indica mari, monta su monti simili a magli scagliati da maghi, ammaliati da laghi, lava il mio corpo di esile vile, leva la lava dal vello del verro che impersono, io che avallo frastuono, che non valgo un suono, che non voglio ma sono. Spegni il valore del fulcro attaccato col velcro al semicerchio del simulacro, simula voglia di veglia passata a vigilare su voglie di vaniglia attorno a falò estivi di braci ed abbracci con brividi impavidi con baci rubati col bere. Sbriga consegne, consegna breviari, consolida maestria, consolida bramosia, brevetta consigli, confeziona brutture ed accetta sconfitte, sconfina in finali felici, ascolta fanatici e strofina felini fenici, sconvolgi feticci futili ed infine comprendi il fervore dell'amaro sapore del fa male guardarsi fallire. È facile vestirsi di riconosciuta bravura, non fa che arricchire speranze che in te son paura, accresce richieste ed avvalora rimpianti, ma aumenta la delusione altrui quando nudo e rachitico dimostri il mediocre che sei. Quindi rammenta, mio piccolo, ricorda, Riccardo, sii sempre ciò che sei, ma soprattutto sappi opinare sui lipsismi, perché prendersi sul serio è l'unica arma di chi non sa costruire talenti da doti. Ti hanno detto che l'amore è quello, che il sole scalda e che il mare è bello. Ma sei tu a volerlo o è la voglia che ti ha preso? Quando credi di essere solo, chiediti se mai tu sia stato veramente due. Che quando un pezzo sembra starti bene addosso, non pensi forse sia poetico dire siamo uno? E allora chiediti se mai ci sia grazie migliore di quel senso di pace, di un sorriso che ti cola su spalla mentre abbracci quel che vorresti essere tu. Hai mai notato come ti amo suoni sempre troppo uguale a salvami, ti prego? E quanto sbagliato sia il ti voglio bene concesso, mentre il senso reale è lotto perché voglio tu sia. E quanto poco si accetti, ok, tutto quello che odiamo negli altri e siamo. E non è uno sforzo immane il dimenticarsi di aver diritto. L'orgoglio è quel vestito inesistente che indossi insistente perché le altre menti attente ti guardino continuamente. E non è uno sforzo immane essere normali. È l'accettare di non essere speciali, unici, scarrafoni belli a mamma soia che ci ammazza, perché normale è anche l'oscillare tra pneumatico, piangere in cuscini e il cantar su motorini, zigzagando in strade vuote, soli, enormi, per il bacio sempre senza precedenti che senti ancora su lingua, labbra e denti. Normale non è mediocre, piuttosto cerca di non essere altro che te stesso. Combatti l'essere stronzo più che cesso. E adesso dimmi, hai esploso a quello sguardo quanto perso e vissuto ti ha fatto sentire? Hai spinto i sogni fuori dai palmi per vederli sciogliersi o volare? Mordere di nuovo i vecchi pianti e perdere tempo. Regalalo o rubalo a chi te lo splende. Forse è auspicabile quel non sentir pesi, sdraiati sulla linea, poco mossa, niente scosse, niente abissi, ma se posso preferire, spero ancora di ricordare in bocca tutti i picchi
e non scordare in lacrime e ferite che l'elastico del senso di chi ha cura, presto o tardi, mi allargherà il respiro.